ciao a tutti io sono francesca oggi voglio farvi vedere le cover che io ho per il mio iphone 11 ne ho 6 non ne ho tante non hanno speso tanti soldi o me ne sono comprata alla fine una tutte le altre le sono state regalate quindi allora partiamo da questa che io la uso molto rende diciamo simile l'iphone 11 e l'iphone 12 basta vedere i bordi come sono poi ho questa che diciamo è un clone della cover dell'apple in realtà ne ho due fatti così però perché poi c'è anche quella originale che mi è stata regalata appunto dentro è fatto in questo modo qua non ha la mela dietro sotto invece un po diversa rispetto a quella dell'apple stessa cosa questa solo che blu questa qua ha perso un po di colore ma non la uso spesso perché non mi piace il fatto che questa qui sotto sia rigida invece questa qua è morbida poi c'è quella originale e questa originale che la uso spesso ovviamente io ho pensato anche di farvi un video dove ve le metto a confronto queste tre cover per magari farvi sapere se queste se questi soldi insomma questi 45 euro perché alla fine la cover originale costa 45 euro li vale oppure se ne vale spendere 5 euro per una cover di questo genere che può andar più che bene comunque ve lo dirò in video ecco poi invece adesso vi faccio vedere quella che avevo su adesso che è questa che è l'unica cover che mi sono comprata io appena ho ricevuto questo iphone 11 4 euro e 90 dai cinesi comunque è comodissima e soprattutto non si è ingiallita dopo sbagliati mesi ecco e poi ho questa qua che mi è stata regalata che copre anche il davanti per quando magari non avete la pellicola di vetro potete usare questa qua questa con penso 10 15 euro ve la comprate non io ce l'avevo per il mio vecchio iphone 8 ed era veramente buona come cover e niente mi stava cadendo non l'ho ancora utilizzata perché ho un sacco di vetrini di vetri da mettere sull'iphone 11 preferisco poi usare le cover come queste ecco quindi senza una cosa così di plastica davanti quindi vabbè queste sono le mie cover io adesso vi saluto e noi ci vediamo alla prossima ciao ciao